Parte 6. Dischi di archiviazione. Allora, come tipologie di dischi di archiviazione potevo scegliere tra la fascia bassa, quella economica, che è quella che stiamo vedendo adesso, che è praticamente il disco meccanico da 3 pollici e mezzo. Solo che diciamo che ormai è diventato abbastanza obsoleto, è ingombrante. Poi vabbè, ci sono tanti vantaggi tipo il costo, perché costano poco, offrono molto spazio di capacità, che possono arrivare, mi sembra, fino a 6 o 8 terabyte addirittura, però sono anche molto lenti. Poi nella fascia media troviamo questi qui, che sono gli SSD da 2 pollici e mezzo, che sono un po' meno ingombranti, infatti sono più piccolini, sottili, costano un po' di più rispetto al disco meccanico, però offrono meno spazio, però sono anche più veloci. Questi qui sono di fascia media. Invece nella fascia alta troviamo questi qui, che sono gli SSD in formato M.2 NVMe, che praticamente occupano pochissimo spazio perché vanno montati direttamente sulla scheda madre, costano di più di tutti gli altri dischi, offrono più o meno lo stesso spazio che offrono gli SSD, con il vantaggio di essere super veloci. Come tipologia tra questi tre ho scelto la fascia alta, cioè questi qui, gli SSD NVMe, e come marca ho scelto la Kingston, che diciamo che già il nome è una garanzia, però siccome sono i primi dischi NVMe che compro non posso garantire, diciamo, solamente sul nome, perché li devo ancora provare. Però dalle recensioni che ho visto e ho letto, pare che vadano molto bene. E niente, adesso guardiamo un po' le caratteristiche. Il modello, questo qui è l'A2000, Kingston A2000. Lo fanno in tre formati differenti di capacità, da 250 giga, da 500 giga e da 1000 giga. Come specifiche, questo qui è praticamente un M.2 2280, il formato, che sarebbe praticamente 2280, starebbe 22 per larghezza e 80 per lunghezza millimetri, sarebbe, diciamo, lungo 8 cm, ecco. Come interfaccia è l'NVMe PCI Express 3.0, che come interfaccia dovrebbe arrivare, se non sbaglio, fino a 32 gigabit al secondo. Poi ci sono le capacità. Allora, come dischi io ho scelto uno da 500 giga, dove metterci praticamente il sistema operativo, il vario software e magari qualche gioco. E invece come disco proprio dati di archiviazione ho scelto un altro disco da 1 terabyte, e con questi due diciamo che dovrei riuscire a fare tutto, anche comunque se lo spazio è poco. Poi magari in futuro vedrò di fare un upgrade. Consumano pochissima corrente, perché qui praticamente in scrittura, quando è al massimo, consuma 4 watt e mezzo. Poi niente, questo disco offre 5 anni di garanzia, e come, diciamo, durata 2 milioni di ore, che sono tanta roba. Ok, direi che abbiamo visto tutto. Un'altra cosa,
Una cosa che mi interessava era che avesse la cache buffer di RAM. In questo caso nella scheda tecnica o comunque nelle specifiche non è specificato da nessuna parte se c'è la presenza di DRAM oppure no. Però facendo una piccola ricerca ho visto che ne parlavano e dicevano che era comunque presente. Perché mi serve la DRAM? Perché il sistema operativo Linux pare che abbia bisogno di questo cache dove poter tenere, diciamo così, i dati di avvio, e in questo caso sono andato a scegliere questo disco qua perché ci sono tanti dischi SSD NVMe che sono senza DRAM e volendo costano anche meno, però siccome vogliamo andare a colpo sicuro siamo andati a scegliere questo. Comunque nelle specifiche del supporto della scheda madre dovrebbe essere presente anche una lista di dischi NVMe che è compatibile con la scheda madre, o meglio che è stata già testata con la scheda madre. Nel mio caso sul sito non è specificato nulla, però ho visto che sul libretto c'è una piccola lista di dischi SSD che è già stata provata, però diciamo che tra questa lista la Kingston A2000 non è presente. Comunque sia, anche se non è presente dovrebbe funzionare lo stesso, quindi la prova del 9 la faremo, diciamo, anche quando accendo il computer e vedo se vengono riconosciuti oppure no, però diciamo che non ci dovrebbe essere nessun problema. Ok, direi di passare all'unboxing e al montaggio. Dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape through this reality. Starts to roar. The lightning wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family.